Ciao Milano! Un saluto da Merck e Cremont. Benvenuti a Vespa, The Sound of Europe Tour. Let's go! Milano è la nostra città. Ve la faremo vedere e ve la faremo sentire in sella al mezzo più cool. Vespa elettrica. Gio, ma sai che tutto questo movimento mi ha messo un po' di fame? Andiamo al solito posto? Ma quanti panzerotti avremmo mangiato? Tutte le volte che bigiavamo a scuola. No, è buono. Però era più bello quando andavamo a fare shopping. Milano è la capitale dello stile. È qui che nascono le nuove tendenze. Ma tu lo sai che con i primi soldi che ho guadagnato probabilmente sono venuto qua a togliermi qualche sfizio? Certo Gio, ma c'ero anch'io. Come fai a non ricordartelo? I can feel it in my bones. I can feel you getting weaker. You can hear it in my tones. And you can feel it in the speakers, yeah. Come ti pare questo outfit? Sei bello fresco. Come l'ha fatto? Che roba? Io l'ho posto, te lo dico. Che roba? Io l'ho posto così. Così. Still got the fun. Hey, it never left. We still got the fun. It never left us. Ma che roba, ti ho portato anche al mare a Milano. Gio, ma non scherzare, questa è un'iniziativa importantissima per ricordare a tutti di salvaguardare gli oceani e chi li abita. Mica sto scherzando, E allora dimmi l'ultima cosa sostenibile che hai fatto. Beh, innanzitutto ti ho portato con la Vespa elettrica fino a qua. Hai ragione, è vero, è vero. Never like the way you flex. And I really like your flavor. In questi ultimi anni Milano si è trasformata. Ma la nostra zona preferita resta quella storica. Eh sì ragazzi, qui in Ticinese c'è proprio un good vibe. We go, we go, we go, we're moving up. We still got the fun. It never left. We still got the fun. It never left us. Benvenuti nel tempio dell'arte e del design. E da stasera anche della magia. Questa notte è tutta nostra, The Sound of Europe di Vespa. Tutti quanti con le mani. Ragazzi, che giornata e che notte, con la miglior musica e con Vespa elettrica. Volete provare anche voi? Catturate il suono dell'Europa, The Sound of Europe.